Allora, siamo in Antavia Stele, a stora qui è l'ora di yoga. E l'ora d'Ampara? Perché è l'ora di... Zabianton. Allora, yughem. Salute a tutti, ringraziabili di essere con noi, felici di ritrovare il partita insieme a Sabio Antonio, Giacomo Chiara. Accogliamo le nostre squadre per stasera una rivincita tra una squadra che conosciamo bene, la squadra tutto va bene con Daniele, Marie Charlotte e Caroline. Salute! Salute! Per tutti quelli che non hanno mica visto le vostre prime partecipazioni, due parole, non la squadra, Daniele. A squadra, babà, i t-shirt babà, Vabbè. fatti in corsi. Sì, va Con bene. il slogan Magagne, sempre lo spirito magagnone. Ma di la squadra vabbè o babà? Babà, Babà. babà, Vabbè. babà. Vabbè. Ma di nostrale, di noi. Ma in Australia? E so compare della soggio insieme. Cioè di di noi. la quantunque, una Yeah. bella socio. Yeah. Che aiuta tutte le famiglie che sono... Che partono in Che Francia a partono farti nei sognare. continenti per farsi sognare. Ecco, farsi curare di noi, si dice così. Bravi per ciò che voi fate. Merci. Se siete un pare di la socio per quest'anno. Yeah. Cioè Dilla e Ramintale. Allora, voi conoscete i vostri nemici, boh. Mica nemici, ma boh, avversari di stasera. La socio, Popoli del Mare, Dani Luciani, Daniele Grossi e Pauline Boedec. Salute! Salute. Avete già giocato con noi, ma ci rammentate ciò che è la squadra Popoli del Mare. È una socio che trova delle relazioni economiche, culturali e umane tra Corsica e Sardegna di pure il 2016. Dunque una socia poi organizzate un po' di scontri, per esempio. Di scontri, di... Corsica E Sardegna. dopo c'è un carnavale. Voilà, C'è una mostra di... Una mostra di carnavale, mostre di mall, viaggi, scambi, ecco, manifestazioni diverse in corso in Sardegna e anche un altro. Il tempo di salutare Sabientona. Me Patrizia, salute. Salute a tutti. Squadre simpatiche. Giochiamo a Raffica. Lo sapete, a Raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande, mettete mano in tuo fondo. Prima domanda. Chi fiume si lampa in Calvi? A Vigarella. A Vigarella. Risposta una. Stavo. Din due azetti, Denis? Din due azetti. Sono di Portivecchi e di Francardo, non sono mica di Galvi. Ma conosce a Valagna? Ma non ti Corsica conosce tutto. Ah no, mica tutto. Una parte, una meglio parte. Come si chiama a scuola in da quale studi a Harry Potter? Comment s'appelle l'école de sorcellerie? Poudlard. Poudlard, Poudlard. Oui, ça, Poudlard. non, ça va, elle le savent aussi, ça va. Ça va, on s'énerve pas. Tutto va bene. Poudlard, risposta buona. E poi in un coraggio dell'inu, infine. Voilà, Bibi a noi Zubrana. No, là, de ce côté-là, on a vu, on a soudoyé derrière. Hein. C'è stato qualcosa. On a besoin de vous. Una terza. Chi bandito corso era associato con François Spirito in Marsiglia negli anni 1930? Carbone. Carbone. Et s'ils avaient, Paul Bonaventure et Carbone. s'ils avaient appuyé avant vous? Non, ils ont appuyé après. Non, Non, ça Carbone. va. E après il y a eu les Megherini. Paul Carbone, risposta una. Ecco, Carbone, o Di Pupria. Andido. È famoso Andido degli anni 30 Voilà, in di Marsiglia. Propriamo. Rubia. Chi personaggio di mitologia greca si innamora di a sua immagine propria in dell'acqua? Narciso. Narcisse. Ah, Narcisse. Narcisse. Narcisse, risposta buona. L'ultima domanda. Chi giorno di l'annata è chiamato l'Ardadiolo? Larda. L'Ardadiolo. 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 Chi giorno di l'annata è chiamato l'Ardadiolo?
Non ho mai inteso. Vuol dire quelque chose. Non ho mai inteso. Manqué io. Ah. Oh, guarda. Le jour du carnaval è il mese di marzo, no? O 22, no? 23, Dunque io non chiamato. Uiolo di... o carnaval. Eh beh, no. Non so chi Sono risponde. mica, io ma Hanno picchiato, ma No, sono è più diverso. Bon, e io aspettavo, dico no perché aspettavo Mardi Gras, Mardi Gras. Marti Raso. Vedi un mese di marzo. Sì, ma bon, No, mica sempre. Allora, Mica Hai sempre. detto un coglione, o 23 o 22. infatti in portivetto portano un dialogo di tradizione iuialo, anche lì Lampano Ialo è un professore a un principale. maestro e dopo un maestro normalmente usi Così mangia. mangia, sì. Ma io ho inteso. E scappiamo una macchia durante la giornata. Ah, beh, si dei portivetti. Ie. A chi fa scappare dentro la macchina? Scappiamo, enfin, al tempo non era un collegio, si scappava, si stadia a giornata, facevamo Fora. l'école bisognière. D'accordo. a tutti a scuola. Guarda, Fugliasco, tutto, l'originale della storia è che si faceva un regalo ai professori, il giorno di Mardi Gras, per poter scappare. Facendo un regalo, il maestro lasciava i ziti andare A a spasso. funzionare. E qua, in mio tempo, quando era Marta, lo lampavamo l'uni, papi da 2 ore invece che 2. E ti invita tu ponte chi? Avete preso 20 punti, comunque, ma hanno 60 punti, sono in testa, voilà. Però, giochiamo a varia via. A varia via, una domanda, 3 possibilità di rispondere a Zapetti. Rispondete bene, pigliate 20 punti, vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo l'altra squadra e cominciamo a giocare in qua squadra, tutto va bene. Prima domanda. In che annata fu creata la prima viera di Umele in Murzu? Allora, in 1997, 1998 o 2000. La première Viera foire du di miel qui s'est Umele. déroulée à Murzu en 80. Combien C'est par là que ça se passe. 13 ans 1900. 1997. Ma io, Faccio... questi No. zideli, ma come sanno tutto questo? C'est la bonne réponse. Non so quale è il vostro professore, ma oh, C'est pas toi, hein, c'est pas toi. hein. no, non so mica io, beh, io oserei capace di imparare di tutto questo, Bah va. Bravi! Et Daniel qui fa Je un le posto savais, hein, je le di... savais. Yeah. Il faccia posto di rifletta. Oui, oui, bien sûr. Oui, comment? Oui, oui, No, tout à perché fait. siamo andati a un momento di Guassù, non ne ricordo più la nave. Voilà, ouais. Di là so Giuseppe Lorenzo che promuove sa vesta umile. Tocca a noi. Qual è il realizzatore d'Arizona Dream, le temps des gitans, Emir Kusturica. Aspettate. Chat Noir? A regola di avaria via. Vi faccio una domanda. Patrizia, vi faccio 3 proposte. E- Riflettite appena. Boh, Gli vabbè. pecco io via qualcosa anch'io, sì, Voilà. no, bon. Donc, Dunque, Tra. aspettate, tra Goran Bregovic, Ma questo è un componitore. Emir Kusturica o Tony Gatliff. Riflettite bene, Emir Kusturica. è un vi sbagliati mica. Emir Kusturica, un realizzatore, e Bregovic che faceva i musiche di film di Kusturica. E Tony, su bravo Tony Gatliff. Ha fatto un film davanti ai Movrini, ma mica con Kusturica. Risposte, voi. Oh, non ci ha portato un'informazione. E uno vede musiche, Bregovic ha Bregovic. fatto musiche e Gatliff infatti ha lavorato in un suo mondo di gitani, zingari, i zingari. Dunque. E Bregovic È quello che... ha voilà. rubato la musica di Solenzaro. Ciò che lo si dice. Normalmente ciò che lo si dice. Arizona Dream. Arizona Dream, è vero. Vabbè. Boh, è una bella musica quantunque, a me mi piace. Magnifica. Fatemi con musica, voi siete 50 gioca stasera, dunque bon, normalmente tutto va bene. Chi ha particolarità di un giapponese, Hiro Onoda, morto in 2014. Allora, su giapponese parlava 20 lingue, era l'uomo più vecchio di un mondo, o allora era l'ultimo militare giapponese a rendersi. Je comprends pas la question. Allora, Qui est questo, machin mort en il 2014 giapponese parlava 20 lingue, una, era l'uomo più vecchio di un mondo,
o allora era l'ultimo Et il a vu militare qu'il y a pas longtemps, il y a giapponese. il y a les japonais, mais ils trichent. en La fait. particularité du japonais Hiro Onoda qui est mort en 2014. Chi Qua, si è anche reso? vieilli. C'est un homme ou une femme? Un uomo? Un uomo, l'ultimo militare giapponese a rendersi, O uomo più, più vecchio più del mondo. militare? Alors, Ayo, Moi, il était vieux. réfléchissez, la particularité du japonais Hiro Onoda, mort en 2014. C'était le plus vieil homme du monde, c'était le dernier militaire à se rendre où il parlait 20 langues, et vous me dites... À se rendre où? À se rendre aux Américains. Aux Américains. Hein? Ça me plaît, ça. C'est le dernier militaire. De quoi? Qui s'est rendu le dernier, qui s'est rendu aux Américains. Aux Américains. Allez. Et qui est mort donc en 2014. Ça lui plaît, mais il a raison. Ça que Allez, state a sentire perché c'è una bella storia di stomo che... Merci, Patrice. Tu diras, bah, allez. No, ma c'è una bella storia proprio perché chi dopo aver dunque alle Filippine. Dunque, l'americano avevano obbligati alle Filippine e lui gria che erano sempre in guerra. Dunque, assim, nel 74 non sei più troppo, era con due amici militari, uno è stato dopo in 54, mi pare un altro appena più tardi, e lui è stato l'ultimo a rendersi, ma da fine di guerra al 74 era persuaso che erano sempre in guerra contro gli americani. D'accordo. non capiva nulla. Non Dunque è capiva stato nulla. l'ultimo soldato giapponese a rendersi dopo la seconda guerra. Dunque avete preso 20 punti bravi. L'ultima domanda di sa varia via, tocca a noi. In due era il primo museo di Bastiglia, tra Dunque, o teatro, a Cittadella o l'Hotel Cyrnos, anziana Maria. Il primo museo di Bastiglia. Il primo museo di Bastiglia. in due era il primo museo di Bastiglia. O teatro di Bastiglia, a Cittadella o allora all'Hotel Cyrnos, che è l'anziana Maria di Bastiglia. Un aiuto, no? Ci E devo chiedere in due era il primo museo di Bastiglia, a un teatro in Cittadella o all'Hotel Cyrnos. Ma a Cittadella. A Cittadella. No, Oh. era un teatro. Oh, dovete usare qua. Vous aviez raison. Peccato. In un Viano, 1898, dunque, a società di scienze storiche e naturali, dunque, sta là un museo a un teatro, dopo è stato trasferito a Caserna Marbeuf e dopo a fine in 52 e con la tua su Impareremo avanti. a Cittadella dove Tutte è di sempre. scienze, boh, abbiamo imparato. Impareremo avanti. E torna Vignale, tagliano a radio i zitelli di San Paolo. Ah, alla nuetta. Io non ho risposta, l'ha detto. Dunque, io l'ascoltare gli innocenti, hanno sempre ragione. E allora, a questo momento qui, ripassano in testa a squadra di Tutu Abè e 60 punti per la Soci Popoli del Mare. Boh, siete a tocca a tocca, 80-60. Continuiamo ancora a Trappola. Allora, che tempo di giocare la nostra trappola? Domande preparate dai nostri candidati. Ora cominciamo con la Socio Popoli del Mare. Rispondono me, pigliano 40 punti. Non rispondono mica, ripigliati 20 punti. Dunque, da chi fa 60 punti quantunque, eh? Et il disait. Oh no, diamo un regalo, eh? Oh. Ma chi tocchi tu? Enfin, Je croyais que c'était sarà ça. possibile. Une erreur. Une Bon, erreur. vanno fatto un regalo, eh? Cadeau, ça. Ah bon? Bah, Vanno fatto un bello regalo. E te? Sapete mica, Quanto corde ha una cettera? C'est quoi 12, 9, 16. Vas-y, dis en français. Combien de cordes a une cedre? 16. Il est en train de les compter, ça. Non, je réfléchissais. 16. Fatela finita, oh. Oui, oui, c'est ça. J'ai répondu, j'ai pas besoin de vous. Hein. In tutti i casi, a Zapiani. A Zapiani. Non, nous déjà. C'est bon? 16, risposta buona. Va, ti giro un regalo. Abidi, sono stomaccato dai zitelli, eh? Sono impressionant. Sani tutto. Si parla di politica, rispondani. Si parla di una cettera, rispondani.
Va, e la vedere qua. Ma figlia, E che sei envelope? il teatro, Ah. il museo. Vi darei tu a Gustioni. Bon, parlani di ballo, rispondani. O mica. Justement, le foot. Oh. Le foot? Un grand footeux. Moi. Beh, cascave. Quando partite ha fatto un giocatore Julian Palmieri, sostenitore video di squadra tutto vabbè, con maglia di USB. 127, 146, 178. Alors, Denis, Vabbè, qui è difficile. È difficile qui. Combien de fois le joueur de foot Julian Palmieri a porté le maillot du Sporting? On lui donne la réponse. 127, 147. j'invoque Paul Turchi-Doriani. il va m'aider. C'est quoi les propositions? Sono risponditi mica dava una commedia. Apollo. Ok. Ah, ucciamo a Waglia. Io pensais qu'on en faut. Allez, Denis. tra e tre, che mi dite? Voglia di quella di mezzo, 146. 146. 140 o un mezzo, perché mica. Non c'è bisogno di chiamare Paolo Turchi-Doriani, eh? È vero. Risposta una. Buono. Ah, un capietto in onda, eh? 100 punti, 120 punti. Va va. Senti, tocca a tocca. C'est la musique, là? Ma giochiamo, va, usciamo a capo. Voi sapete, il nostro sciappacapo, come tutte le sere, ci vuole ritrovare qualcosa o qualche sia. Al primo indizio, 60 punti, poi dopo facciamo 10 punti a ogni indizio. Primo indizio di Patrizia. A lingua e a primura maior. In domini artistico ha giovato tutto in corso. Teatro, canto, musica e sempre guarrisa in bocca. Avec elle, c'est la langue avant tout, dans le domaine artistique. Elle a Avec tout elle. fait en langue corse. On a une. Théâtre, télé, chanson. Avec Et elle. toujours dans la bonne humeur. Apparemment, oui. No, nemica avec elle, lui, è scritto avec moi. Sinon, palisade usesso ia persona. Se lei è Continuez. una persona. Se lei è una persona. Continuiamo, allez, per 50 punti. Abbiamo principiato a mia carriera in degli anni 80. Qua mezzia. Gli piacevano le devozioni, manco rock corso. Mi piacevano Marie-Ange Geronimi. che non andavano E Rocco dritto. Corse e Mariange. E me ne sono Mariange andata Geroni. con una banda di magagnoni che cercava una donna, mi dite Mariange. Geroni. C'est qui. E di la Eh risposta oui. una. A nostra Maria Angiu la gara, un artista da manta, un talento scemo che ha cominciato negli anni 80 sia di Oda, o teatrino, teatro, musica, canto, con sia in blues, in tornata di tutta la Corsica. Ma di noi, cinema, abbiamo visto nell'enquête corse e tanti film di noi. Ecco, dunque è una grande artista che ha delle visioni di noi, bella sicura, ma che ha sempre la risa in bocca. Certo, ma di come Daniele, di tanto in tanto, poi giocando una tragedia e tanto i va bien. Ecco, cosa li so l'artista ieri. 130 punti. Non basta mica, sono sempre in testa con 180 punti. Bravi, siete i nostri sapientoni di stasera. E aspettando la belle, dunque, e dans une ambiance de folie, regarde. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco passare rivincita di stasera. Bon, ringraziamo le nostre squadre e di noi, bravi, ai titoli di San Paolo. Siete tercani, siete veramente sapientoni. Voglio ringraziare i sapientoni di noi, Patrizia, ben intesi. Da qui una stundetta l'informazione non ta via stella, venite giocare con noi a sapientoni.tv. Basterà per stasera, ci ritroviamo da qui a poco, allora ciao.